A volte mi fermo, torno su passi già percorsi, a scavare tra voci e suoni echi di ricordi, implacabili. Nelle pieghe del tempo, tra le note sottili del passato, trovo frammenti di me, come petali di rosa che si sono staccati dall'arbusto dei giorni. Le voci risuonano nelle stanze vuote della memoria, come un coro di fantasmi che danza tra le ombre dell'omblio. E i suoni, come fili invisibili, intrecciano le storie che ho dimenticato, le emozioni che ho vissuto, i sorrisi e le lacrime che hanno segnato il mio cammino. E così, tra le parole, i silenzi, tra le note e i ricordi, mi perdo e mi ritrovo, come un viaggiatore solitario che cerca la sua strada nel infinito labirinto dell'anima. A veces, me detengo. Vuelvo sobre passos e recorridos. Escavo entre voces e sonidos, ecos di ricordi implacabili. A veces, en los pliegues del tempo, entre las notas sutiles del pasado, encuentro fragmentos de mí, come pétalos di rosa che si hanno desprendito del arbusto dei giorni. A veces, las voces, resuenan en las habitaciones vacías de la memoria, come un coro di fantasmas che danza entre las sombras del olvido. Y los sonidos, come hilos invisibili, entrelazan e las storie che ho olvido, le emocioni che ho vivito, le sonrisi e le lágrimas che hanno marcado il mio cammino. E così, tra le parole e i silenzi, tra le noti e i ricordi, me pierdo e mi encuentro, come un viaquero solitario che busca su cammino in l'infinito labirinto dell'alma. Parfois, je m'arrête. Je revisite de pas déjà parcouru. Je fouille entre les voies et les sons. Ico de souvenirs implacables. Dans les plis du temps, parmi les notes subtiles du passé, je trouve des fragments de moi, comme des pétales de roses qui se sont détachés du buisson des jours. Les voix résonnent dans les pièces vides de la mémoire, comme un cœur des fantômes qui danse parmi les ombres de l'oubli. Et le son, comme des fils invisibles, entre hélas les histoires que j'ai oubliées, les émotions que j'ai vécues, les sourires et les larmes qui ont marqué mon chemin. Et ainsi, entre les mots et les silences, entre les notes et les souvenirs, je me perds et me retrouve comme un voyageur solitaire qui cherche son chemin dans le labyrinthe infini de l'âme.